Aspetta, mi metto qua dietro Ah, si sente? Te la fotte una sega Fotte sega Un'altra volta faccio un video Ehi Vai da sega Un'altra volta faccio un video E' un film E' un film C'est un film Un film Un film Un film Un film Un film Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.